Perché sei qui senza tuo marito? La verità. La verità. Lui lavora molto. Anche io, ma lui non se ne accorge nemmeno. Viviamo con mio padre che era il suo capo, mia madre è morta. Mia figlia è arrabbiata con me da quando era un adolescente, ma lo ama ed è facile dal momento che non è lui a doverle dire sempre di fare i compiti o lavarsi i denti. Ho smesso di depilarmi e di ridere alle sue stupide battute e l'ho visto ridere con una giovane donna che ha dei denti bianchissimi. Più dettagli di quanto mi aspettassi. Sembra risolvibile. Tu lo ami qua. Ok, la barca è mia, inizia tu. Credo che lo capirò solo quando lo vedrò di nuovo o quando sentirò la sua voce, tornando alla normalità. Sono così lontana da lui adesso. Hai... Hai...